SET MATCH A SQUADRE Anniettate chiunque vi separi davanti SET MATCH A SQUADRE SET MATCH A SQUADRE Il nostro U2 è in volo Il nemico sta disturbando i radar Bombardamento NAPAL nemico in arrivo U2 nemico in arrivo Bombardamento NAPAL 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 V2 nemico in volo V2 disponibile Il nostro U2 è in volo U2 nemico in arrivo Bombardamento Nafalm alleato in arrivo Il nostro U2 è in volo Stiamo vincendo, non fermatevi U2 nemico in volo Il nemico disturba il nostro radar Bombardamento Nafalm nemico in arrivo U2 pronto Il nostro U2 è in volo U2 pronto U2 alleato in arrivo U2 nemico in volo A ogni vittoria il nemico ci teme di più U2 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 U1 U2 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 Grazie.